Il prossimo 25 maggio, in concomitanza alle elezioni europee, 4.016 comuni italiani, di questi 37 della Regione Sicilia, dovranno procedere al rinnovo delle amministrazioni comunali. In provincia di Caltanissetta, oltre agli elettori del Comune Capoluogo e del Comune di San Cataldo, saranno chiamati alle urne anche i cittadini aventi diritto al voto del Comune di Mazzarino. Qui i candidati in corsa per le prossime amministrative sono in tutto sei. Carmelo Genovese del Movimento 5 Stelle, Damiano Arena, sostenuto dall'omonima lista civica, Piera Sabrina Passaro, sostenuta dalle liste civiche Viva Mazzarino e Insieme per Mazzarino, l'uscente sindaco Vincenzo Dasaro, sostenuto dall'Udc e dalle liste per Amare Mazzarino e per Dasaro sindaco, Vincenzo Marino, appoggiato dall'Unione Popolare, Ricostruiamo la Nostra Città e Partito Democratico, e infine Giuseppe Sanfilippo con il sostegno del Movimento L'Uomo Libero e Rivolta e delle liste civiche Lista Verde e Mazzarino che cambia.